Signore Gesù, grazie per il tuo amore perfetto. Siccome tu sei più che sufficiente per me, so che non ho nulla da temere. Grazie perché mi assicuri del tuo amore ogni giorno. So che il mio amore non è perfetto e che a volte commetto degli errori, ma so anche che il tuo amore per me non dipende da ciò che faccio. Aiutami ad amare meglio sia te sia gli altri ogni giorno. Amen.